dal jazz allo swing dalle cover ai medley di brani famosi stino ad arrivare ad un intermezzo di musica classica e lirica ed un dj set insomma è stata una notte di musica per tutti i gusti quella all'anfiteatro romano di arezzo palcoscenico d'eccezione per romero in france appuntamento di anfiteatro sotto le stelle il cartellone stivo che propone cultura in uno dei luoghi più belli e magici della città essere qui all'anfiteatro innanzitutto è un piacere e un onore perché da aretini ovviamente devo dire che è una delle location più belle dove si possa portare la nostra arte cioè in questo caso nella serata di stasera la musica ho avuto la possibilità quando ero un teenager a 15 anni di venire qua con le mie rock band e poi chiuse insomma quindi fu tutto un po un dramma e ora invece siamo qua di nuovo dopo tanti anni quindi è un vero piacere insieme a tanti dei nostri artisti e una parte della nostra family come la definiamo sempre essere qua e cercare di far divertire stare bene un po tutti sul palco un collettivo di venti artisti dj musicisti artisti di strada giocolieri e ballerini per una serata davvero unica il mio intento sarà sempre di quello di costruire più sogni per tutti di cercare sempre di fare qualcosa di bello per la città se la città continuerà a volerlo e ovviamente tutti i cittadini perché è giusto che la musica non smetta mai di esserci perché bisogna sempre emozionarci divertirci ridere piangere scherzare e tutto questo senza la musica sarebbe molto più difficile grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti